a tutti ragazzi, amici di YouTube. Oggi vi farò vedere come collegare l'audio della nostra Xbox a un sistema di casse wireless. Vabbè, prima cosa prendiamo il cavo della nostra Xbox. Aspettate, questi due cavi, bianco e rosso. Poi prendiamo il nostro sistema wireless, colleghiamo il rosso col rosso e il bianco col bianco, così. Dopo andatelo a mettere, cioè io lo metto appoggiato su questo ripiano, per cui io farò passare per dietro. Aspettate un attimo. Ok, ciao. Ecco perché non passavo il cavo, stavo sotto a piede. Ecco, una cosa così per esempio. Mi assumo responsabilità perché se siete tonti non gliela fate. La faccio. Aspettate un attimo, perché intanto parlo, perché se siete tonti mandano un sacco di messaggi adesso, proprio adesso devono arrivare. Cavo è passato, eccolo. Adesso abbiamo due cavi. Adesso andiamo a prendere il cavo dell'alimentazione del nostro sistema wireless della Sony. Ci servirà pure una doppia spina. Io non so dove ho appoggiato. Eccola qua. Sì, una doppia spina di merda, però è la prima che ho trovato. Dopo la sostituirò. Allora andiamo a riprendere il nostro sistema wireless. Si solo mette qui, sì, ecco, questo qua è il cavo giallo che beh, non ci andrà perché questo è solo sistema wireless per audio. Dopo aspetta, io faccio passare dietro. Ho messo il dito sulla fotocamera, appunto solo. Sacco la batteria, merda. Ok, adesso. E che cavolo, un'altra volta il dito. Ok. E colleghiamo. Ok. Poi andiamo a prendere, ancora no, l'Xbox ancora no. Andiamo a prendere il cavo della nostra Xbox, il cavo per attaccare, per far funzionare la nostra Xbox. Io faccio le cose in ordine da mettere dietro. Poi andiamo a collegare tutti i cavi con, aspetta, però voglio fare le cose con ordine, mi sono scordato di attaccare il cavo che andrà collegato into la spina. Collegato. Adesso andiamo a mettere tutte le prese dietro. Aspetta, alimentazione schermo sta già là, si sente, come si sente qua, 3D. Ok, questo arrivo dietro. Ok, adesso che ho posizionato tutto alla meglio, adesso posizionerò meglio la roba. Adesso andiamo a prendere la nostra Xbox, appoggiamo la demuso, e per non appoggio il mouse andiamo a collegare il cavo HDMI. Ok, poi sul
su il cavo AV, questo qua, quello che è collegato di che va all'RC della TV, e il cavo di alimentazione, perché se no l'Xbox nostro non si accenderà mai. Ok, ora ci diamo il nostro Xbox. Io mi sono sporcato un po', che adesso non so, si sta sempre là. Ok, ora andiamo a fare il cablaggio elettrico. Se non me ne frega una merita mazza, concorso della pace, ma cosa dovevo trovare un jack che non trovavo. Poi andiamo a collegare, aspettate, collegare tutte le prese di tutte le spine, tutta la cosa. Tutte le spine per un attacco all'altro, tutto così. Ok, così. Allora, l'imitatore wireless, schermo,